Il titolo europeo di baseball La sudata vittoria fa esultare i bravi belgi Scendono sul terreno i dominatori del campionato, i fortissimi olandesi Per il loro ultimo incontro con i giovani germanici È un successo contrastato sino all'ultimo, ma pienamente meritato La vittoria viene conquistata di tecnica e di forza Il trifudio dei neocampioni esplode in forme goliardiche di entusiasmo Questo baseball però, che strano gioco